Un'alternativa al pantalone Parlecchino Abiti A casa dei miei Al suo interno è pieno di piume Pollaio Alle volte è meglio lasciarlo chiuso nell'armadio L'amante Una variante dei calzoni I panzerotti Si indossa prima di Natale La giacca a vento E com'è un topino alla francese E di moda tra i giovani Rincoglionimento Si porta con disinvoltura Durante un matrimonio Sbronza E quando metti i pinocchietti non devi mai Dire bugie se non si allunga il ginocchio